musica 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 scusa permette un selfie si si bravissimo inventato iGoodj ho messo un sacco di salori su di te oaren ok ed vocals mi ha chiesto anyway no, no, no rida il nome è vero grazie La pallina Eh la pallina si scusi Bravissima Allora ragazzi oggi mi ci metterò nelle imprese Tutti grandi di tutte e posto a tutti i video su Instagram E mi raccomando seguitemi perché oggi sarà una grande giornata Allora ragazzi il mio tentativo Vedete che non ne sbaglio nemmeno uno oggi Ragazzi adesso il secondo tentativo Dentro il cestino rosso Ragazzi il terzo tentativo la metterò Dentro il canestro che è dietro a quel tele di sotto Abbo ma quello le ha messe tutte qua Abbo ma non ti preoccupare Adesso ti faccio vedere io Lo sfido a quel cagnaccio Vedrai che non lo metterà Te l'assicuro Te l'assicuro Non lo mette È stato un grande mamma mia E' lo sport ovviamente E' questo il momento in cui capisci perché è importante Senta cacchio Io ti propongo una scelta Questo canistro Questo canistro Quanto ci giochiamo? Adesso ci riesci? Siete capito? Però mi gioco alla casa Mi gioco tutto Ragazzi spostati Spostati Vai è una gioco da ragazze Vabbè tu metti da prima Non si può fare Vai vai L'avete sentito? Vai vai È regolare È regolare È un canistro in movimento Non ci sei riuscito Basta Mi ritiro da questo mondo Bece Io mi ero giocato alla casa Tutti i miei soldi Cosa faccio adesso? Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti